più veloce, velocissimo, lento, ma che bravi, ma che bravi, più lento, applauso, fatevelo che siete stati bravi, ok ora esageriamo eh, esageriamo, se la trovo, se la trovo si va con quattro, due su una mano, riscaldatevi, pronti, vai, due sull'altra, vai, pronti tutte e quattro, sono tantissime, via, vai, aspetta, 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 vai, vai, aspetta, la sabbia, la sabbia, la sabbia, la sabbia, vai, grazie, ok, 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 ok,